Ciao a tutti. Allora, il loro piano subidolo sta andando alla grande. Ehm, Proprio ieri io ho ricevuto, io ho ricevuto una notifica, però è sempre quella cosa, sai? È una cosa locale, è una cosa locale, è una cosa del comune, perché assim, ripeto, hanno calcolato tutto a tavolino. Io ho ricevuto ieri dal comune una notifica, l'ho ricevuto, lì per lì io pensavo che era perché io non avevo ancora pagato la tassa annuale della cassa della Camera del Commercio, perché è vero che è scaduta, adesso non mi ricordo se era scaduto il 31 luglio o il 30 agosto, però il punto è quello, né? tra la, tra la tassa della l'annualità della Camera del Commercio e dare da mangiare al mio figlio, è logico che io do da mangiare al mio figlio, né? E tanto ho pensato, assim, io là in questo momento, anche se eu pagavo l'annualità, non è che risolve qualcosa, perché per mettere a posto la mia parte fiscale, ci voleva i 3-4 mila euro che ho speso da gennaio fino qua, tra tasse, tra pagare i commercialisti per fare la dichiarazione di reddito, la contabilità che è rimasta in sospesa, tutte queste cose. Insomma, a me servono soldi veri, non briciole. Le briciole li sto usando per mangiare. Però non so esprimere in parole quello che sto sentendo, perché è un mischio tra disprezzo, rabbia e io non ho veramente parole, perché, perché assim, sa, pensare, ripeto, pensare che ho aspettato 10 anni per superare tutti gli scogli che mi avevano messo. Io ho studiato guidando un furgone, e ho fatto le video lezioni guidando un furgone insieme a tutti gli altri stress che aveva a casa e gli stress della giornata stessa nello svolgimento del lavoro. Io ho speso, Tata, no, mio amorzinho, dai. Eu dovuto andare in un'altra città per fare sostenere l'esame che mi dava la qualifica, perché ho dovuto rinunciare a, a quello che io stavo facendo per dare da mangiare a mio figlio, perché il padre non era in grado già 2 anni fa, e non, invece di occupare il suo tempo per cercare di fare soldi extra, ha occupato il suo tempo a mettersi con degli stregoni, ehm, o rimanere in quella sua illusione di musica sacra, musica sacra, musica sacra, e queste cose da stregoni, da sciamani, da questa gente olistica che io non li sopporto. Insomma, tutto questo per cosa? Per niente. Perché se entro 30 giorni io non, non consegno un'altra scia, io simplesmente non solo perco, assim, devo iniziare tutto da capo. In pratica, devo iniziare tutto da capo, perché assim, non posso più accettare da subito un lavoro di agenti e rappresentanti. Dovrò fare tutto di nuovo, pagare la spesa che io avevo avuto per pagare il commercialista, per fare tutta
tutta la parte burocratica di iscrizione, perché come agente rappresentante sei iscritto nell'albo, quindi hai un REA, eccetera, eccetera, simplesmente tutto cancellato, tutto cancellato. E allora, dicono che non si deve desiderare il male alle persone, ma sì, allora, io non desidererò il male, no, ok? Io lascio a Dio. Però alle ragazze giovani, io vi prego, prendete vostra vita in mano, letteralmente, e fate un capolavoro lontano da uomini poveri, da uomini che non hanno studiato, perché quello che io ho visto, sto vedendo con me stessa, ma anche ho visto tantissime ragazze distrutte, inclusa la mia sorella, che quella, assim, a volta eu chiudo gli occhi assim, mi viene il desespero in pensare in quello che è successo a mia sorella perché si è messa con un ragazzo di periferia, povero, e per lo più con la vita che già aveva, e insomma, e quello che lui ha fatto con la mia sorella, guardi, guardi, che assim, che lui non appaia mai davanti a me, perché se ho degli istinti assassini è verso di lui. Però anche il padre del mio figlio non è che è di meno, no, perché ripeto, lui non ha distrutto solo la mia vita, lui ha distrutto la vita del proprio figlio, e oltre anche. Assim, meno male che i miei genitori appunto erano già anziani, la mia mamma non c'è più, e mio padre oramai, lui è talmente in stato di shock con la mancanza della mia mamma, con quello che è successo alla mia sorella, che lui non riesce neanche a processare quello che sta succedendo a me per bene. Si vede, sai, lui è entrato in quel stato che tu dici così, un stato di autoprotezione che ti ascolta, però fa finta che ti sta ascoltando, ma veramente non ti sta ascoltando, oppure ti ascolta anche, ma il suo cervello non è più in grado di capire la situazione. E quindi quest'uomo ha mancato di rispetto, sì, verso tutti, ma verso tutti, tutti, tutti. Eh, e sinceramente io non so non cosa farò, perché è quella storia. I miei ex, principalmente per esempio il mio ex marito, aveva sbagliato quando mi ha fatto la denuncia di abbandono di tetto coniugale e mi ha creato problemi burocratici, però in effetti io ero ancora molto giovane, io avevo 30 anni, quindi ho messo 10 anni per sistemare questo suo ops sbaglio, ma almeno lui all'epoca ha avuto la decenza di quando ho scoperto, di venire con me dai carabinieri e ritirare la denuncia, ammettere che l'ha fatto per dispetto e nonostante le conseguenze, perché il problema è questo, è che quando parti, non è che puoi tornare indietro, le conseguenze ci sono sempre, l'unica cosa è che quando tu cerchi di sistemare, quasi sempre si trova una soluzione. Il padre do mio figlio não, lui è stato, o comunque il mio ex marito ha fatto per impulso, per dispetto, ma per impulso. E comunque sia, era una condizione completamente diversa, io ero giovane, non avevamo figli, sì, forse lui non aveva calcolato le conseguenze, perché il mio ex marito ha dato la colpa all'avvocato. Il padre del mio figlio ha detto che è stato consigliato dai carabinieri, che a questo punto io penso che è proprio quella carabiniera femmina che ha girato gli occhi così, quando ho detto no, perché i siciliani è difficile di liberarsi perché loro si attaccano, e lei ha fatto ah. Probabilmente è stata una carabiniera femmina, perché i maschi che io mi sono confrontata
i carabinieri maschi che io mi sono confrontata, a me personalmente hanno praticamente detto: signora, lei ha qua 5 persone che vogliono male a lei, che sono invidiosa di lei e la consiglio di chiudere le finestre e non fare loro vedere né sapere della sua vita, perché nelle loro parole era questo che c'era scritto. I carabinieri maschi che io mi sono confrontati, che ho aperto la porta di casa mia, sono usciti di lì facendo in modo che io e mio figlio fossimo rimasti in una condizione protetta, principalmente con mio figlio. Quindi, se è vero quello che lui dice, che chi ha consigliato lui di fare quella querela è stato un carabiniere, di sicuro è stata la femmina. Assim, la femmina, può darsi che sia anche la femmina Nadia, ma a questo punto è più probabile che sia stata quelle 2 ragazzine, una di quelle 2, quella che si è girata gli occhi. Non ho rabbia di lei, perché probabilmente lei si è trascinata della manipolazione delle sue parole. Ma rimane fermo restando che lui ha la colpa, perché lei non mi conosceva, quindi lei ha ascoltato una bugia, ha pensato che questa bugia fosse verità, probabilmente ha i suoi giudizi di valore. Comunque io non sono comprensibile per le femmine che sono degli Stato, quindi che io sono una strega per gli loro occhi, sarei comunque da qualsiasi punto di vista, però appunto loro non sono in grado di capire le conseguenze dei loro atti, non sono in grado di capire, i maschi sì, però le femmine no, loro non sono in grado di capire che se tu sei diventata carabiniera, cara, di sicuro, non so com'è stata la tua vita prima, però di sicuro la tua vita non è paragonabile a vita di una comune mortale, ok? Non dovresti mai spingere un uomo a fare una querela a una donna. Se questa donna è così cattiva, così gli ha fatto tanti problemi, perché gli ho creato talmente tanti problemi che io ho detto vattene. I carabinieri maschi sono testimoni, almeno dovrebbero essere, che le mie parole fin quando io avevo il mio lavoro era: lui non bisogna dare niente, io guadagno abbastanza per me e mio figlio, a me serve solo che lui vada a pagare i suoi debiti, stia fuori di casa, insomma accetti non stare più a casa e che vada a pagare i suoi debiti. Quindi comunque il loro piano insieme all'avvocata di lui sta andando a perfezione, perché mentre a ottobre io ero una persona completamente pulita da tutti i punti di vista, con le condizioni, con i requisiti morali di svolgere la mia attività, io adesso non solo ho perso la mia scia, il mio rea, come data questa querela che lui mi ha fatto, che è una querela grave, difficilmente io riuscirò a risolvere questa cosa, riuscirò a risolvere solo se il giudice mi dichiara veramente innocenti, però se c'è la mafia di mezzo è un po' difficile. E quindi, come ho detto, cancellazione di identità. Hanno fatto tutto a tavolino, perché facendo così hanno compromesso la mia permanenza in Italia, la mia permanenza regolare in Italia. Ci tengo a dire, io non ho passato un giorno irregolare in questa Italia, neanche un giorno. Ha compromesso la mia regolarità in Italia, ha compromesso la mia salute, perché, ripeto, se io domani esco, faccio incidenti,
e loro vanno a guardare nella mia cartella clinica se io non posso parlare. Non è che loro penseranno, ah no, questo qua è falso, anzi, possono anche letteralmente uccidermi cercando di salvarmi, perché mi medicheranno in base a una malattia che non esiste, ok? Partiamo da questo presupposto, da una malattia che non esiste. E la terza cosa è che lui ha portato via la mia possibilità di avere un lavoro dove io possa guadagnare più di 2.000 euro. Avete capito? Assim, allora, volete processarmi? Processo, eu digo publicamente, não é um uomo, é um verme, verme, perché non c'è un'altra parola per lui, è un verme, verme, ok? E io non insinerò mio figlio ad ammirare un verme, a rispettare un verme, perché è questo che lui è. E quindi, sa che cosa succederà? Se nei prossimi tempi io non trovo comunque qualcosa, succederà che il giudice, oltre a tutte le cose, tutte le dichiarazioni false tra maestra, tra assistente sociale, tra queste cose, invece di il giudice trovare una donna indipendente, no, troverà una comune straniera con un bambino che nella sua testa probabilmente penserà che ho fatto bambino per poter stare in Italia e per poter sottrarre soldi al padre, quando è tutto l'altro, e che comunque è una donna che non è neanche in grado di mantenere a se stessa, perché se non trovo un lavoro nel giro di una settimana, diciamo che tutte le mie risorse sono finite. Quindi voi mi chiamate pure mi chiamate di cattiva madre, ma io sinceramente lotterò per mio figlio, se io posso dare una vita dignitosa a lui. Se per stare con mio figlio dovrò andare a pulire cessi, perché delle ragazzine, delle femmine, 2 neuroni che non capiscono un palmo davanti al naso, ok? E un verme così subdolo che non è stato in grado di accettare il fatto che no, io non ti voglio, io ero completamente in grado di vivere senza di te se tu non avessi usato di questi subterfugi subdolo, io non pulirò cesso per fare i tuoi comodi, no. Quindi dal stesso modo che mio figlio ha salutato i suoi compagni di classe, io saluterò la vita, perché finire la mia vita a pulire cesso per colpa di un verme, io non finirò. Alla prossima. Ah sì, no, un dettaglio, che si capisce che è una cosa interna del comune, perché comunque c'è anche scritta, perché in questo momento non ho soldi per contattare il commercialista che mi ha fatto la iscrizione, tutto eccetera, però c'è scritto che il controllo viene fatto, secondo il controllo che viene fatto ogni 5 anni dall'inizio dell'attività, la mia attività come agente rappresentante del commercio è iniziata nel 2023. Quindi anche i motivi che loro hanno usato per cancellarmi dalla Camera del Commercio di Trento non sono validi, perché il controllo, loro non potevano fare il controllo a me che ho solo 2 anni, e poi loro dicono che nella mancanza del modello unico del 2024 impossibile, perché se vai nel mio cassetto fiscale è in automatico, perché io non faccio il 730, io faccio la persona fisica, l'unico, scusa, io faccio l'unico, quindi non ho ancora inviato perché nella precompilata loro, dal momento che Ottavio teoricamente era 50-50, quindi nella precompilata loro rilevano i soldi che ho speso con la scuola, rilevano i soldi dell'affitto che sono partiti dal mio nome, però c'è proprio l'osservazione da controllare, da inserire il commercialista,
perché non è certo che sia stato sostenuto al 100% da me. Quello lì è il commercialista che deve scrivere e poi allegare i pagamenti. Così viene fatta la dichiarazione per bene. Se io mando la precompilata così com'è, loro prendono i dati che sono certi e sicuri. E poi, perché come ho dovuto vendere il computer vecchio che ho, oltre che non sta funzionando, ma anche se funzionasse, non supporta il software che ti permette di mandare telematicamente. Quindi mi serve come, a parte che a me serve comunque un commercialista perché la mia partita è ordinaria. Insomma, lui mi ha distrutto, assim, lui e chi è dietro a lui voleva proprio distruggere la mia vita, ma assim, lasciarmi per terra senza condizioni di alzarmi, burocraticamente. C'è ancora un filo di speranza, perché la speranza è l'ultima a morire, finché il giudice non mi dichiara colpevole, io sono comunque al limite, sono una persona estremamente indebitada, però i soldi possono sempre, io non gioco, né? Però magari questa settimana prendo €1 e faccio un po', gioco 6 numeri nella Superenalotto, magari va e io esco di questo. Ma il succo è, ragazzi, prendete la vostra gioventù, la vostra intelligenza, la vostra bellezza e sinceramente tenete per voi, assim, usate per voi e non guardate gli uomini poveri e che non hanno studiato. Perché questa gente che non ha, assim, le persone che non hanno studiato, ci sono due tipi. Sì. Quelle, chiudi la porta. Quelle che non hanno studiato e ammettono io non ho studiato perché non ho voluto, ho preferito lavorare, e ci sono quelli che non hanno studiato, non piace il lavoro che fa e sono pure invidioso di chi ha fatto, ma a parte essere invidioso non ha idea dell'impegno, del tempo, che il tempo non si può pagare, il tempo che queste persone che hanno studiato i soldi dei loro genitori, perché quello che anche mi parte il cuore è pensare che mio padre, semi-analfabeto, vabbè che lui ha sempre guadagnato bene, ma comunque sia metà di quello che lui guadagnava, lui ha investito in me e nella mia sorella. E sinceramente, un padre ricco, con cultura, investire nella istruzione del proprio figlio è una cosa normale. Ma un padre come il mio aveva passato la vita a lavorare, a subire comunque delle umiliazioni perché è mulato, investire metà del suo stipendio per dare studio a sua figlia, pensando di fare il meglio e trovare una nell'stato che è e l'altra, che nel caso sono io, comunque senza sperduta in un paese oltreoceano senza alcun diritto, fra un po' che se io non riesco a trovare una soluzione, e quindi vermi e chi è vicino al vermi. A quelli che sono vicini al vermi io vi auguro un po' più di saggezza nella vita. E al vermi, perché gli altri non mi conoscevano, il vermi conosceva me, la mia famiglia, la situazione, da dove io era partita, qual era la situazione finanziaria mia, e mi ha colpito per una cosa, invidia, pura invidia.